Nel cuore del Mediterraneo c'è una terra dove il fuoco e l'acqua si fondono, per dare ai nostri frutti un clima ideale. Dove la mano sapiente dell'uomo coltiva, collando gli alberi con amore infinito. È qui che gli alberi danno i migliori frutti e trovano ospitalità che da millenni diamo a chi approda nelle nostre terre. È la Sicilia ed in Sicilia c'è un luogo magico, l'Etna, che crea colori senza paragoni. Aromi irresistibili e sapori che non si dimenticano mai. Frutti che coltiviamo e condividiamo con chi ama. Consorzio Euro Agrumi. Contadini. Per amore.